principe, dov'è il principe? Compa. Principe. Principe. Il dito. Beh. O per bacco. Un errore di persona. Ma come mai, principe, lei in cucina? Purtroppo per 2 anni questo sarà il mio posto di combattimento, caro cavaliere. E allora, se vogliamo, possiamo andare. Dove? In teatro a applaudire mia figlia. Sì, poi quando ritorniamo a casa ci mettiamo a tavola. Per adesso mi pare un po' presto. No, cavaliere, mio zio non può venire a teatro perché sua moglie, la principessa di Casador, è molto ammalata e sarebbe indelicato. È giusto, andate voi allora. Io faccio compagnia al principe, così organizzo tutto. Bene, arrivederci. Bravo, organizzate. A me l'organizzazione mi piace. Io sono un uomo d'ordine.